Amici e appassionati di auto d'epoca, eccoci nuovamente insieme per una meravigliosa avventura nel mondo delle auto d'epoca. In questo video vi mostreremo come montare la tappezzeria della Giulietta Sprint sulle imbottiture che noi stessi forniamo. Ma tutto questo lo vedremo a breve dopo l'intro. Come già annunciato, oggi vi presentiamo la tappezzeria della Giulietta Sprint e il montaggio della tappezzeria sulle nostre imbottiture. La tappezzeria viene tagliata sul modello originale e monta con un po' di lavoro perfettamente sulle nostre imbottiture. Le imbottiture le presenteremo in un altro video, quindi oggi non ci soffermeremo sulla spiegazione dettagliata delle imbottiture, ma le vedrete poi successivamente in un altro video. Vi presentiamo la tappezzeria della Giulietta Sprint in Vipla e tessuto biancospino, nonché qui abbiamo quella sempre della Giulietta Sprint, tutto in tessuto biancospino. Capirete poi man mano come montarla insieme a Giuseppe. Come prima operazione io mi sono ritagliato un comunissimo feltro che uno, se non ce l'ha, può utilizzare un qualsiasi materiale che ritenga idoneo da posizionare sulle molle, che servirà per il rimborso della imbottitura che poi si andrà a appoggiare su di esso. Avendo ritagliato la forma come il perimetro del molleggio, vado a installarlo sul telaio mediante colla comunissimo Bostik. Spennello naturalmente per tutto il perimetro e poi lasceremo evaporare la stessa colla e fra qualche minuto lo andremo a posizionare nella sua naturale sede. Nel frattempo che la colla evapori per poi incollare il feltro sul telaio, mi porto avanti con il lavoro sistemando i ferri nelle apposite fessure che sono cucite all'interno della tappezzeria e che fanno sì che poi fanno prendere forma al riquadro della seduta in questo caso. Allora sono dei comuni ferri di acciaio, si inseriscono nelle loro sede e poi ci vengono passati dei fili che poi verranno posizionati sull'imbottitura e reggeranno la tappezzeria ferma al suo posto. Questi due angoli è bene che vengano concatenati un ferro con l'altro. Avendo fatto evaporare la colla, passiamo alla posizione del feltro sul telaio. Ecco qua. Una volta sistemato il feltro,
perché fa anche da rifinitura nella parte sottostante, fa sia da rimborso che da rifinitura, si posiziona l'imbottitura sul telaio, sempre tramite una spennellata di Bostik. In questo caso non c'è bisogno di lasciare evaporare più di tanto, basta passare un po' di colla su ambo le superfici e si posiziona direttamente. Ecco, si controlla nella parte inferiore che tutto sia ben centrato. Ecco perché ho passato la colla e l'ho incollato subito, perché c'è la possibilità che un piccolo spostamento si può fare. Ecco qua. E questa è l'imbottitura posizionata sul telaio. Allora, come vedete, l'imbottitura è un po' più grande rispetto al perimetro del telaio. Io qua ho già fatto 2 segnetti perché questi 2 angoli ora li farò saltare mediante un taglierino, una forbice, quello che ha di più idoneo per tagliare ad opera. Uno. E 2. E si prosegue con la posa della tappezzeria. Prima abbiamo messo quei ferri, come avete visto, con questi lacci che hanno la loro funzione. Qual è la loro funzione? Adesso questi lacci, mediante un ago lungo, verranno passati sotto oltrepasseranno anche il feltro e io li andrò a posizionare, ad annodare su queste molle. Procediamo centrando la fodera della tappezzeria sull'ingavo che è presente nell'imbottitura e passiamo questi fili cominciamo con uno. Una volta posizionato il primo al centro, il destro con il sinistro si leggermente stende il tessuto affinché non faccia delle piegoline e si ripassa sia quello destro che quello sinistro. Lo capovolgiamo e facciamo una prima legatura non definitiva. Io faccio dei fiocchettini che poi potranno essere di nuovo sciolti e tirate in base a come si presenterà poi la tappezzeria sopra.
controlliamo che sia tutto a posto e procediamo con i due lati esterni. Quando si procede con i lati esterni, no? Sempre la tappezzeria bisogna centrarla, non farla mettere dove loro cadono, ma dove ognuno di noi vuole che vadano questi fili, cioè nella parte giusta. Questa è una funzione di fare il rettangolo ben delineato. E la prima operazione è terminata con il fissaggio di tutto il perimetro laterale. Procediamo con l'installazione della tappezzeria e prima di risvoltare la tappezzeria per cominciare il fissaggio abbiamo bisogno di un piccolo supporto diciamo di rigonfiamento sui lati che noi abbiamo realizzato per quanto riguarda il modello con le fasce in bipla, mentre per il modello quello tutto in tessuto non ce n'è bisogno. Per evitare, questo serve per dare un po' più di rigonfiamento sui lati ed evitare che sulle fasce laterali, essendo in bipla un materiale molto rigido che ha bisogno di essere lavorato e di essere anche un attimino più gonfio rispetto a quello che è l'imbottitura che forniamo, che viene commercializzata, viene riprodotta, ha bisogno di questo po' di rigonfiamento. Che noi naturalmente quando forniamo la tappezzeria con le imbottiture forniamo anche questo piccolo kit, a differenza di altri che se li acquistate vi mandano l'imbottitura e poi questo dovreste inventarvelo o costruirlo da soli, cercarvi il materiale e tutti i problemi che si creano successivamente. Questo è un materiale che è già ritagliato, fatto a misura e si posiziona sempre con un po' di colla Bostik, come abbiamo già incollato il resto delle parti. Si mette in posizione. Una piccola spennellata di colla solo su un lato perché ha bisogno proprio di essere giusto posizionato, non ha bisogno di una grossa presa. Si comincia dalla facciata anteriore e si va sui due lati. Questo io lo faccio andare, così come vedete, sotto il bordo, così con le mani, come potete vedere, così non crea nessun tipo di ingombro sulla tappezzeria, perché qui ogni piccola piega e ogni piccola sovrapposizione di materiale poi si riproporrà all'esterno della tappezzeria stessa. Questo si presenterà così. Poi le parti in eccesso lateralmente li taglieremo fra pochissimo. Posizionato con una forbice taglieremo quelli in eccesso. Queste sono delle piccole attenzioni, frutto dell'esperienza, dopo averne montato qualcuno,
e non avendo ottenuto un risultato ottimale, piccole accortezze che fanno sì che il risultato alla fine sia quello desiderato. Fase successiva, vi dovrete per forza di cose dotare di un oggetto che sia fonte di calore, che sia una stufa, che sia un phon, qualsiasi cosa, purché questa pelle, questa vipla, non pelle, questa vipla che è tutta intorno al sedile deve essere bella calda, riscaldata, perché questa a freddo non ha la minima elasticità, quindi è necessario scaldarla e scaldarla bene. Allora, come vedete su questo bordo c'è cucita questa tela bianca che serve per fissare già la prima parte della tappezzeria. Allora, con questa questa tela, così come la tappezzeria, andrà fissata con dei gancetti specifici che, se qualora ne avesse bisogno, noi possiamo tranquillamente fornirveli. Quello che non deve mancare mai è proprio la fonte di calore. Piano piano comincia a prendere forma e adesso riscaldiamo bene bene questo e lo risvoltiamo. Procediamo nella successiva fase. Naturalmente, come vi parlavo prima, il caldo è l'elemento fondamentale per far sì che venga un buon risultato con il montaggio di questo come di tutti gli altri sedili che hanno la bipla per il loro allestimento. Lo riscaldiamo, ma bene bene bene, naturalmente facendo attenzione a non bruciarlo. Bisogna costantemente lavorarlo con le mani perché si presenteranno delle pieghe e laddove si presenteranno andranno lavorate affinché spariscano. E cominciamo piano piano a mettere i primi ganci di fissaggio.
Allora, stavo per fissare la parte posteriore, però questo succede, mi sono accorto che la gomma qui è un po' più lunga rispetto al telaio, così come abbiamo fatto prima, che ne abbiamo tagliato un angoletto, facciamo la stessa cosa in questo momento. Uno. Sono dei piccoli accorgimenti che durante la fase di montaggio uno deve risolvere. Questi ganci che io sto mettendo adesso, cioè, non è detto che siano definitivi, servono per capire un po' l'andamento del lavoro, se poi è necessario naturalmente si tolgono e si rimettono in un'altra posizione. Il sedile comincia a prendere già un po' di forma, però tutte queste pieghe con il lavoro incessante del caldo e delle mani deve sparire. Allora, siamo già messi a un buon punto. Ora, la prossima ci toccherà far fuoriuscire queste piastre di fissaggio della spalliera praticando dei tagli e ci arriveremo successivamente. Procediamo nel nostro lavoro riscaldando sempre la finta pelle. Adesso dobbiamo praticare dei tagli per far fuoriuscire la piastra di collegamento con la spalliera. Allora, qui faremo un taglio in maniera longitudinale in direzione della piastra. Una volta praticato questo foro, questo taglio più che foro, stacchiamo uno di quei ganci che avevamo messo in maniera provvisoria e inseriamo tipo come se fosse un occhiello, ecco la finta pelle in questo senso e come potete vedere abbiamo fatto fuoriuscire la piastra. Adesso sempre continuando a riscaldare posizioneremo di nuovo quel gancio che abbiamo tolto prima. Ora qui c'è bisogno di un altro taglio dove c'è il supporto del
delle guide che servono per far scorrere il sedile. Allora, con una forbice in questo caso pratichiamo 2 tagliettini. Come state osservando, sono in continuo a riscaldare la vipera perché è necessario fare questo tipo di lavoro. Stesso discorso per la parte davanti, andiamo a liberare la piastra, il supporto più che la piastra della guida scorri sedile. E da questo lato abbiamo concluso questa operazione che andiamo a ripetere nell'altro lato. Le parti in eccesso della tappezzeria si possono sempre eliminare, questo lo si fa in fase di montaggio, non si può preventivare tutto, quindi c'è sempre del materiale in più che va eliminato. Ecco, conclusa quest'altra operazione, ora ci accingiamo a rifinire la parte posteriore. Naturalmente, così come si è fatto per tutto, si continua sempre con la fonte di calore. Allora, tutto il materiale in eccesso andrà messo così all'interno con una piegolina, un piegone controllato, e poi questa parte andrà cucita a mano successivamente. Ora, io sto facendo la prima fase perché anche qui poi dovremmo far uscire fuori i 2 perni di supporto dove si va a appoggiare lo schienale. Ecco perché vi dicevo all'inizio che questi ganci non sono mai definitivi. Adesso li riapriamo perché dobbiamo praticare 2 tagli in direzione
dei perni. Naturalmente scaldiamo sempre. Allora, in direzione di questi sopporti si praticano due tagli che possono naturalmente ancora essere accentuati perché servono per tirare la tappezzeria. Si può calcolare solo quando si comincia a fissare. Le parti in abbondanza si possono, come dicevamo prima, eliminare. Ecco, questo è l'angolo rifinito con il perno regolabile che fuoriesce. Da questo lato ora faremo la stessa operazione. E questo è l'altro angolo. E in questo caso abbiamo completato per il 90% il lavoro di montaggio della seduta del sedile. Dico questo perché per finirlo definitivamente basta poi cucire questa parte qua con un po' di filo, sia in questo che nell'altro lato. Questo, signori, è il risultato del montaggio della tappezzeria.